Ma come ne sai che siete? Ma che cazzo? Ma che cazzo lo vedevo? Ma mio padre è chi? Non si sento se vieni vicino Ma che hai fatto? Ma con chi? Ma dai Ma ti ha fatto pagare? Ma te fai i cazzi? Tu fai la visione! E battere! E battere! E battere! E vediagliatere! La buca e battere! Aricchioni! Ma di mortesci tu! Ma adesso! Merda! Controli pure un gatto! Allora può tirare la crema di mortesci tu! Ho preso, ho preso Gagini!